Ciao a tutti amici dei pesci, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami i pesci, tendenze energetiche disponibili per amore e passioni di febbraio 2025. Abbiamo la carta del Papa, amici dei gemelli. Quando c'è il Papa si parla di contratti, si parla di ufficializzazioni, ma si parla anche di guida di tipo spirituale, come se fosse una persona con la quale si comprendono delle cose, con la quale si dialoga bene, ci può insegnare qualcosa. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il vostro messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi, ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video e sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi per una consulenza privata. C'è una guida che vi spiega appunto come unire i vari oroscopi, forse l'ho già detto, e ci sono anche i link ai corsi gratuiti presenti sul canale, che sono due, uno un corso base di metafisica e l'altro un corso base di tarocchi. Ok, partiamo subito con la carta della morte. Poi abbiamo un asso di bastoni, un mago, wow. Avere la morte all'inizio della lettura, wow, 1, 1, 1, e questa è la morte che è una carta di chiusura, super wow ragazzi. Vi stavo dicendo, avere la morte all'inizio mi dà da pensare che qualcuno, wow, 4 di bastoni, che qualcuno sia in fase di chiusura di una relazione piuttosto che di un atteggiamento o di un tema all'interno di una relazione. Qui abbiamo un 6 di bastoni, cavaliere di coppe, 7 di spade, re di coppe e eremita. Tanti inizi, tanti uno devo dire. Allora, adesso andiamo a vedere carta per carta, ragazzi, cerco di spiegare un po' meglio l'energia di ogni carta, quindi i messaggi potrebbero essere messaggi un po' così, fini a se stessi, non legati tra loro. Dopodiché andrò a vedere i single, le relazioni di breve data, di lunga data, quelle non ben definite, andiamo a vedere un po' tutto. Partiamo da questa morte. Due di spade. E 5 di pentacoli. Potrebbe essere la morte di un sogno, una morte di qualche situazione, mi viene da dire. Tenete presente che con il 2 di spade è come se ci fosse stato un bivio. È come se qualcuno qui potesse subire o aver subito un qualche tipo di delusione, un qualche tipo di perdita effettivamente, ed essere in un momento, diciamo, di lutto, no? Ma sapete che anche quando finisce una relazione di lunga data c'è un tempo, bisognerebbe prendersi un tempo di lutto dalla persona con la quale ci si è separati per ripulirsi. Andiamo a vedere l'asso di bastoni. Abbiamo un fante di spade,
e un carro. Voglio andare a vedere anche questo matto. Scusate, questo mago. Appeso e imperatrice. Andiamo a vedere anche l'asso. 8 di denari e 2 di bastoni. Allora, tanti inizi, devo dire. Asso di bastoni, asso di denari, il mago, quindi qui c'è effettivamente un nuovo inizio dopo la morte. C'è qualche cosa che comincia, potrebbe sembrare un fuoco di paglia, mi viene da dire. Però non credo che sia così, anzi, potrebbe promettere proprio bene. Stavo guardando anche le altre carte. Allora, diciamo che c'è il potenziale nel mese di febbraio per iniziare qualche cosa di nuovo o con il vostro partner di sempre o con un nuovo partner. Qui c'è voglia di andare avanti, c'è voglia di star bene, c'è voglia di essere prosperi, di essere felici, c'è voglia di creare qualche cosa di concreto con qualcuno. Andiamo a vedere il 4 di bastoni. Oh, 4 di bastoni. Sapete cosa? Come la sensazione che la relazione di per sé non e 6 di coppe. Wow! Ho come la sensazione che la relazione di per sé non sia tanto in equilibrio. Adesso andiamo avanti, poi vi darò altre informazioni. Però ho come l'idea che se fosse un tema, per esempio, che vi fa venire dei dubbi o che vi ha deluso, qui semplicemente deciderete di lasciare indietro questo tema con il vostro o la vostra partner. E c'è come un tentativo di reinizio. Però ho come la sensazione che manchi qualche tipo di questione pratica inerente al futuro, cioè va bene, questo tema è successa questa cosa tra di noi, lasciamo stare, facciamo finta che non sia successo niente, però guardiamo al futuro ed è il futuro che è instabile, mi viene da dire, come se non fosse ancora ben definito con questa persona, magari è solo presto per parlarne, però abbiamo un 8 di pentacoli al contrario. Qui ho come la sensazione che non ci sia una routine. Può essere una cosa dove magari in una settimana vi vedete 3 volte, la settimana dopo non vi vedete per niente. Può essere anche una cosa di questo genere. Andiamo a vedere il 6 di bastoni. 7 di bastoni e re di pentacoli. Datemi una carta per il 7 di bastoni. Quante? No, solo una per piacere, grazie. Grazie. Il re di coppe che aveva già fatto capolino prima. Il re di coppe, ragazzi, ce l'avete anche qui, Guardate, io ho come l'idea che, perché siccome qui abbiamo anche questo fante di spade, e il fante di spade, quando è capovolto, a volte fa riferimento a qualcuno che tende a iper controllare. Io qui sinceramente ho come la sensazione che sì, qualche cosa inizi, ma siccome non c'è l'equilibrio necessario, considerato anche questo 8 di pentacoli al contrario, è come se sento la relazione zoppicante. Magari, non lo so, la persona è lì vicino a voi, concretamente c'è, ma a livello emotivo no. A livello emotivo, o può essere il contrario. A livello emotivo vi dice tante belle parole, però poi a livello pratico non c'è mai.
non si riesce mai a organizzare, c'è sempre qualche impegno. È come se la persona non si volesse effettivamente compromettere, diciamo così. Andiamo a vedere il cavaliere di bastoni. Luna. Sì, ci sono probabilmente delle paure. Datemi una carta per la luna. 9 di coppe. Tutto questo mi dice zona di comfort. È come se ci fosse da prendere in mano un attimo le redini della relazione o della vostra vita nel caso siate single e uscire dalla vostra zona di comfort. Qui avete un 5 di pentacoli, qui avete un 5 di coppe e la morte. Sicuramente c'è qualche cosa che dovete lasciare indietro. Qui può essere la relazione precedente e anche se magari non uscite più con quella persona da un anno e non vedete più quella persona da un anno, il fatto di continuare a pensare a quella persona mantiene attivo un legame energetico. Fate finta che ci sia come un filo che parte da voi e che va all'altra persona, continuando a buttare pensieri ed emozioni su quella persona, si continua ad alimentare questo filo. Io vi consiglio di fare dei decreti per interrompere questa connessione, senza contare il fatto che bisogna evitare di controllare la persona su Facebook, sui social, cancellate direttamente il numero da WhatsApp, non vi deve più fregare niente di quella persona. Così è più immediata la rottura energetica, se vogliamo. Andiamo a vedere questo 7 di coppe, che io forse prima ho letto come un 7 di spade. Amanti. Re di spade e re di bastoni. Avete tutti e quattro gli archetipi dei re. Dunque, io qui ho come la sensazione, ragazzi, che si apriranno varie possibilità, in effetti, eh? Allora, partiamo dai single. Single, tenetevi pronti perché qua potrebbero esserci veramente varie conoscenze durante il mese di febbraio. Una in particolare potrebbe attirarvi a livello di chimica, soprattutto se è una persona più giovane di voi, potrebbe esserci come dell'affinità, del feeling, della passione, mettiamola così. Però io credo anche che, e potrebbe essere, diciamo, nei primi 15 del mese che conoscerete questa persona, ma ho anche la sensazione che non vi convincerà molto. È come se aveste bisogno di qualcosa di più concreto da parte dell'altro. Voi siete anche in grado di darlo, ma è l'altra persona che non vuole compromettersi più di tanto, secondo me. E qui dovrete un attimino essere voi a scegliere quale persona, se volete, quale persona è più indicata per voi. Allora, devo dire che siccome ce ne sono varie, una potrebbe essere più giovane di voi, l'altra potrebbe essere una persona che a livello emotivo è molto molto matura, ma potrebbe avere una sorta di insicurezza finanziaria. Ehm, il che sinceramente non è un grosso problema, ho come la sensazione che non sia una fonte di valutazione per voi, o perlomeno per la maggior parte di voi. Il fatto che la persona non abbia una posizione finanziaria stabilita, credo che non sia comunque un fattore decisivo per non scegliere questa persona. Tutto sommato, avendo comunque la carta del Papa, qua si tratta, ragazzi,
di portare a galla certe regole, certe abitudini, certi temi che vanno comunque affrontati. Vi dico, non è che vi senta, sì che abbiamo la carta degli amanti, ma c'è anche l'eremita qui. Quindi io non è che vi senta del tutto uscire da questo mese come accoppiati, magari sì, con il cuore espanso, però siete guardinghi, ragazzi. Cioè, avete questo cuore aperto, ci sono tutte le possibilità, però è come se non vi faceste incantare da chiunque, perché avete le vostre regole, avete il vostro modus operandi e perché state uscendo da questa situazione. Ok, quindi sarete un po' voi, secondo me, a dettare le regole del gioco. Anche se si parla di altre persone che non sia quella giovane, perché qui vedo veramente tanta gente, ragazzi, quindi febbraio potrebbe essere un mese dinamico in questo senso, ok? Per chi è in una relazione, allora qui ragazzi devo dire che c'è come un passo in avanti, c'è come... Per qualcuno potrebbe essere proprio una proposta, per qualcun altro potrebbe essere un viaggio, la proposta di andare a vivere insieme, soprattutto se qualcuno qui ha perso il lavoro e magari non riuscite più a pagarvi l'affitto o l'altra persona ha perso il lavoro e non riesce più a pagarsi l'affitto. Qui c'è come un nuovo inizio più concreto e facilmente potrebbe essere o il trasferimento vostro o il trasferimento dell'altra persona a casa vostra. Potrebbe anche essere, per esempio, uno abita a Milano, l'altro abita, che ne so, a Roma e si trova, si prende una casa insieme a Bologna, per dire, no? A metà strada. Per chi è in una relazione di vecchia data, le carte vi consigliano di ravvivare un pochettino la camera da letto e se fosse già viva per conto proprio è come se ci fosse bisogno di qualche nuovo interesse comune. È come se aveste bisogno di puntare un nuovo obiettivo. Devo dire che le prospettive ci sono per una buona riuscita, alla fine c'è un 7 di coppe qui a fine lettura, quindi si aprono effettivamente delle possibilità. Ehm, Sinceramente, ragazzi, io ho come l'idea, l'energia maggiore che mi arriva è che qualcuno qui interrompa qualche tipo di conoscenza, di relazione e a un certo punto a febbraio, altro che amore, sono tutte passioni. C'è parecchio da divertirsi, parecchie persone che potrebbero solleticare la vostra attenzione. Per chi è in una relazione più o meno o diciamo così, per chi avesse più di una relazione, sento che le cose non cambieranno più di tanto. Guarderete più che tutti i vostri interessi, mi viene da dire. È come se prendeste ben ben le distanze da chi vi è vicino e guardaste oltre. Questo non vuol dire che stiate prendendo in giro le persone, io ho come la sensazione che siate onesti con tutte le persone che state frequentando, tipo io pratico l'amore libero, quindi mi capita di frequentare altra gente, no? Come se l'altra persona fosse avvisata, mi viene quasi da dire. Mm? Sento come se fosse un mese di ufficializzazioni, di mettere le carte in tavola. Voi arrivate da questa situazione che si conclude, che non è proprio felice, e qui veramente c'è la possibilità di iniziare sotto vari punti di vista. Ehm, Fate attenzione perché qui comunque abbiamo un 7 di coppe. 7 di coppe è la carta delle illusioni. E guardando questo gruppo di carte io ho come la sensazione che molti di voi siano come impegnati nel ricercare l'anima gemella. Ve lo dico perché abbiamo 2 4 di bastoni, un 6 di coppe e la carta degli amanti. Non fatevi ingannare.
da questa cosa, perché in realtà sento che è una cosa che stringe il campo d'azione, vi limita. Il fatto di pensare che questa persona non mi dà i segni più comuni di un'anima gemella e quindi lo scarto. Non ve lo consiglio in questo mese perché avete un'idea un po' troppo ristretta di quello che è l'anima gemella, o perlomeno questo è quello che mi viene fuori dalle carte, ok? Bene ragazzi, andiamo a vedere uno di questi oracoli e poi andiamo a vedere l'I Ching dell'amore. Qui parla di una separazione, di una rottura, di qualche cosa che viene perso, anche di tristezza e di una ferita profonda. Guardate, quando c'è il 5 di pentacoli, molte volte si fa riferimento alle ferite di abbandono, alla dipendenza intesa sia come una dipendenza affettiva, sia come una dipendenza emotiva, potrebbe anche essere una dipendenza da qualche sostanza, il cibo, il telefono, il lavoro, qualche, non lo so, l'alcol, droghe, sigarette, insomma. Ok, andiamo a vedere la prossima. Qui mi parla di codipendenza ed effettivamente parla di paura di essere abbandonati e la rivedo qui, eh. La rivedo qui, ragazzi. E poi abbiamo anche qui la carta delle anime gemelle, parla di unione, di dualità, di complementarsi l'un l'altro. Io credo che qui il punto della lettura sia non vi fissate su quello che voi pensate che l'altro vi possa dare. Non fissatevi sul fatto che possa essere un'anima gemella, una fiamma gemella, anche se le fiamme gemelle sono super rare. Perché qui finiamo con un 7 di coppe? 7 di coppe è una carta di illusioni, ragazzi. Potreste rimanere incastrati in questo modo di pensare. Perché? Perché partite da una carta di necessità, di bisogno. Il 5 di pentacoli è una carta di carenza. Se io penso di essere carente a livello affettivo, cercherò qualsiasi persona che mi copra quella carenza. Però che cosa succede? Nel momento in cui la persona c'è un litigio, io ho di nuovo paura di essere abbandonata o abbandonato e quindi mi comporterò, avrò delle reazioni che faranno sì, nella mia testa, di tenere vicino a me questa persona. In realtà poi io sono nella mia testa, molte volte si diventa ipergelosi, ipercontrollatori e questo non fa che far scappare l'altra persona. Quindi vi dico, ce l'ho molto questa cosa delle anime gemelle, non vi fate incastrare. Ok, andiamo a vedere l'I Ching dell'amore, l'ultimo oracolo, vediamo che cosa hanno da dirvi. L'unione mistica, wow! Andiamo a vedere nel libro che cosa vi dice, è una carta numero 64 e nel libro viene tradotta come prima del compimento e la spiegazione è: per uscire da uno stato di disordine, sia nelle cose che nello spirito, sono necessarie ponderazione e prudenza. Gli uomini di buona volontà avranno sempre riuscita, comunque vada il mondo, nonostante tutte le nubi e tutte le amarezze. Procedano pure con attenzione per non cadere proprio quando sembra che riescano. La buona sorte li attende. Quindi è come se foste alla ricerca di questa fiamma gemella, di questa anima gemella, e nel mese di febbraio sento che sarà come un test. Cioè, siete veramente in grado di riconoscere che quella persona è l'anima gemella, oppure semplicemente cercate di prendere certi atteggiamenti dell'altra persona e forzatamente incastrarli in un ruolo di anima gemella? Quindi secondo me la sfida è un po' quella, è un po' capire di tutte le persone che vi si presenteranno, piuttosto che della persona con la quale già avete una relazione, se effettivamente è l'anima gemella o se è solo la vostra testa che ha fatto in modo di farvi, l'ego, di farvi credere che è così. Perché vi dico questo? Perché partiamo da è come se ci fosse un inizio mese basso, con delle vibrazioni molto basse, di delusione, di tristezza,
Ok, quindi qui bisogna un po' ripulire, perché normalmente è la nostra testa, no? Che ci fa pensare a degli obiettivi e poi quando non li raggiungiamo rimaniamo delusi. Quindi fondamentalmente ponderare. Il fatto che qua ci sia il Papa, io ho come la sensazione che avete bisogno di portare a galla, ufficializzare, avete bisogno di mettere nero su bianco quello che per voi è la relazione o quello che per l'altro è la relazione e mi viene da dire i punti comuni, gli obiettivi comuni è importante decifrare, perlomeno durante il mese di febbraio. Amici dei pesci, questo è quello che avevo per voi, spero che la lettura vi sia stata utile, fatemelo comunque sapere nei commenti. Per iniziare un percorso di crescita con me sulle credenze limitanti potete scrivermi una mail, io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona. Diversamente potete anche abbonarvi al canale se preferite andare a vostro ritmo. I titoli dei video sono pubblici, si vedono, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla, così vi rendete conto dei temi che vado via via trattando. Detto questo ragazzi, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!